Interprete di brani di musica leggera, ma con una estensione vocale da cantante di musica lirica. È figlia d'arte, il padre, Marcello Pecorella, è cantore nel registro di basso nel coro della Cappella Sistina, assai popolare in America Latina. Ha in repertorio l'Aria Cassa Diva, dalla Norma di Vincenzo Bellini, la Banera dalla Carmen di George Bizet, il Va Pensiero dal Nabucco di Giuseppe Verdi e l'Ave Maria di Franz Schubert, che ha eseguito in concerto davanti a Papa Giovanni Paolo II. Ha debuttato nel 1999 partecipando al Festival di Sanremo con la canzone Un Giorno in Più, brano che si è classificato secondo nella categoria Nuove Proposte. Nel 2001 tiene un concerto al Teatro Alighieri per il Ravenna Festival. Nell'autunno 2001 ha registrato il brano Stella, incluso, assieme ad altri brani di Andrea Bocelli. Nella colonna sonora del film Vaillant di Renzo Martinelli. Nel 2002 ha partecipato nuovamente al Festival di Sanremo con Amarti Si. Verso la fine del 2005 ha pubblicato per un'etichetta giapponese l'album, Prima Donna, contenente sia canzoni in lingua italiana che brani in lingua inglese. A qualche settimana di distanza, sul mercato giapponese è stata poi pubblicata una collezione dei suoi principali successi. Passioni Best Selection. Sempre nel dicembre 2005 la cantante ha tenuto due concerti a Tokyo. Nel 2006 l'album Prima Donna è stato distribuito anche in Messico con l'aggiunta di due bonus track. In lingua spagnola, me he enamorado de ti e como de vivir sin tu carino. La prima è un adattamento in spagnolo di Woman in Love. Canzone portata al successo negli anni 80 da Barbara Streisand. L'album ha raggiunto i primi posti delle classifiche di vendita messicane ed è stato accompagnato da un breve tour, considerato il successo avuto dal disco. È stato successivamente pubblicato il DVD che registra la performance live. Tra il 2006 ed il 2007 gli album Filippa Giordano e Il Rosso Amore sono stati anch'essi ristampati. E distribuiti sempre per il mercato messicano. Nel 2010 Filippa ha ottenuto la cittadinanza messicana.